Dio, come... Stai calmo. Da quella parte. Non quella, l'altra. Tira, tira. Ecco, così, bravo. E stai buono alla cuccia. Avete visto? Riesce anche a capire. Eh già, gli manca soltanto la parola. Via, via, anche i peones. Un po' di mostarda. Grazie. In fondo anche i peones hanno i loro giusti diritti. Dopotutto hanno vinto una rivoluzione. Almeno in parte. Animali, ecco cosa sono. Delle bestie. Pardon. Le bestie possono anche essere docili e innocue. Piuttosto io direi che sono dei poveri bruti. Sì, bruti, è la parola giusta. Proprio così, cara signora, proprio così. Lei non ha idea di quello che molto spesso ci tocca sentire in confessione, si figuri? Ah, me lo immagino, reverendo, me lo immagino. Vivendo in promiscuità, tutti in una stanza, maschi e femmine, ammucchiati come topi in una fogna. La notte a luci spente vengono fuori tutte le inibizioni del giorno. E così, senza alcuna distinzione, a chi tocca, tocca. Madre, figlie, sorelle e capre. Ogni paese ha la sua piaga. Proprio come i negri da noi in America. Come le bestie, vuol dire, perché sono bestie, nient'altro. Ed è proprio per questo che sono tutti idioti. Ehi, tu... Hai mai conosciuto tuo padre? Quanti figli hai? Non lo sai, eh? E tua madre, quanti figli ha fatto tua madre? E con chi? Ecco, vedete per chi si dovevano fare le riforme agrarie? Per degli straccioni abbrutiti. Quell'imbecille di Madero voleva dare il potere e tutte le nostre terre a degli idioti come questo. Siamo piccole pedine nelle mani del Signore. Per questo la Divina Provvidenza ha richiamato a sé quello sconsiderato di Madero. Ma caro reverendo, chiamiamo la Provvidenza col suo vero nome, Generale Huerta. Lui ha rimesso i peones al loro posto naturale, che in fondo poi è il posto delle bestie. Perché bestie sono. Sono bestie. Ah, me l'immagino, reverendo. Me lo immagino vivendo così in promiscuità. Dare il potere alla nostra terra o degli idioti così. Come ogni paese ha la sua piaga. Anima. Proprio come i negri. Come i negri a noi in America. Questi occhi in provvidenza ha richiamato a sé quello sconsiderato di Madonna. Io direi che sono dei poveri brutti. Poveri brutti. Etiopi, come animali, poveri bruti, etiopi, animali, poveri bruti, poveri bruti, bruti, bestie. Dai voi laggiù, forza, date una mano a spingere, muovetevi! Anda! Ma guarda un po' se quei pezzenti figli di cani alzano un dito, eh! Anda! Cavallo, unda!
Buttatelo fuori che sporca la tappezzeria. Oh, e adesso voi altri date ai miei figli tutto quello che vi chiedono senza fare tante storie, capito? Papà, adesso li ammazziamo tutti. Oh. Quante volte te l'ho detto, Giulio? Si spara solo quando papà tira il grilletto. Ma che arriva? E miralo bien. Alzati. Andiamo, andiamo, su, su, su. A ver, cuate, pásame tus cositas. Posado José, mira, le viene la sotana. Ahí se esconden las limosnas. Oye, padre, no. Oye, Napoleón, tírate el reloj, nuestro. Volevi notizie della famiglia? Tutti figli miei. E tutti quanti di madre diversa. Adesso in ginocchio. Giù? Giù! Papà! Primero al gringo, sto sta in dollari! Questo è mio padre, dice lui. Come va? Torna dentro prima che Ciulo ammazza tutti. E mia madre, puttana com'era, a te ti avrebbe sputtato addosso! E adesso dimmi una cosa. Ma tu lo sai fare un figlio? Dillo, sai fare un figlio? No.